a Piedigrotta vince Gomorra. È dedicato a Roberto Saviano il brano che ha vinto l'edizione 2008 del Festival di Piedigrotta. Ieri sera, prima della chiusura di domani sera, il duo composto da Antonio Rocco e Marianna Corrado, già impegnati nel musical C'era una volta Scugnizzi, è salito sul palco, esibendosi nel brano a Roberto, davanti ad una platea numerosa e sotto lo sguardo soddisfatto di Nino D'Angelo. E il direttore del festival, sabato, momento conclusivo della Piedigrotta, si esibirà sul palco con la coppia che ha convinto la giuria, grazie ad un testo molto impegnato e a un'ottima prova vocale. In attesa dei fuochi d'artificio finali, ieri due gli ospiti d'onore che sono saliti sul palco allestito alla rotonda Diaz sul lungomare, i calciatori del Napoli Paolo Cannavaro e Gennaro Iezzo, che si sono fatti coinvolgere nello spirito della manifestazione scherzando e giocando con i protagonisti della serata. Ma la batteria finale, la Piedigrotta, la sparerà domani sera quando in Piazza del Plebiscito la diva per eccellenza, Sofia Loren, riabbraccerà Napoli e i napoletani. Madrina della festa, la Loren parteciperà al gran finale con un altro napoletano doc, Silvio Orlando, che ha da poco vinto la Coppa Volpi come miglior attore alla Mostra del Cinema di Venezia per il film Il papà di Giovanna di Pupi Avati. Sul palco anche l'ex voce degli Alma Megretta, Raiz, e la cantante Maria Nazionale. Tutti coordinati dallo splendido direttore della manifestazione, Nino D'Angelo.